3, 2, 1, go! In sinistra 3, meno lunga, tieni, chiude, in destra vai, per palo, destra 5, 30, destra 3, meno tieni, in sinistra 4, meno vai, destra tieni, in sinistra 3, meno lunga tieni, in destra 3, meno vai, continuo 4, destra, sinistra, vai, 70, sinistra 3, meno corta, 30, segno, destra 3, meno, meno corta, per, destra 3, meno, per, ritarda, sinistra 4, meno, meno lunga, 30, sacrifica, destra no, in sinistra 3, meno, per, destra 3, meno, diventa 2, chiude su Bivio, meglio di un secondo ancora, dal più veloce, continuare a spingere, sinistra 4, meno, in destra doppia vai, in sinistra, destra frena, sinistra 3, meno, meno lunga, per, destra 3, meno, meno chiude, in sinistra 3, meno, meno tieni, per, destra 3, meno, meno, poi vai, sinistra 4, meno, si sporca, sfiora, in destra, sinistra 4, meno, 70, destri, sinistra 5, meno, no, 50, destra piena, fidati, 30, molta attenzione, sacrifica, sinistra 3, meno, 30, destra, destra 3, meno, tieni molto, in sinistra vai, segno, destra 2, gira, scivola, chiude, 50, sacrifica molto, sinistra 3, meno, lunga, ricorda, segno, chiude molto, in destra 2, corta vai, sinistra, destra vai, sinistra 5, 30, vuoto, destra 3, meno, meno, chiude, in sinistra 5, piena vai, 50, si può andare, sinistra 4, meno, si fidati, 100, sinistra, sinistra 3, meno, frena, in, destra 3, meno, meno, tieni, in, sinistra 3, meno, vai, sinistra 3, meno, vai, sinistra 3, meno, vai, sinistra 4, meno, in, destra vai, in, sinistra, molta attenzione, destra 2, 30, destri, sinistra, destra, piena, muro, sinistra 5, lunga, vai, albero, diventa 4, meno, vai, in, destra 3, meno, tieni, cartello, sinistra, 3, meno, tieni, ricorda, e destra 4, meno, vai, no, 30, destra piena, 30, cartello, sinistra, piena, vai, 50, molta attenzione, sacrifica molto, sinistra 4, meno, meno, lunga, in, muro, destra 3, meno, tieni, bene, per Rail, sinistra 3, meno, doppia, tieni, per Zebra, destra 2, gira, in, sinistra, vai, meglio di 4 secondi, sinistra, vai, segno, sinistra 3, meno, meno, tieni, stringe, destra 3, meno, meno, tieni, in, sinistra 3, meno, corta, dove vedi il bianco, in, sinistra 3, meno, tieni, destra, vai, 80, spiazzo, sacrifica, sinistra 3, meno, tieni, stringe, in, destra, vai, 50, pianta, destra 2, vai, in, sinistra 3, meno, meno, tieni, in, destra 3, meno, vai, in, sinistra 4, meno, vai, sacrifica, destra 4, meno, meno, in, sinistra 5, lunga, vai, dopo bianco, continua, 4, lunga, tieni, per, al segno, sacrifica molto, destra 3, meno, meno, diventa subito, 2, chiude, occhio interno, massi, per, buco, sinistra 3, meno, vai, in, destra, piena, e, destra, tieni bene, sinistra, vai, e, cartello, sinistra 3, meno, attenzione, chiude, in, destra 3, meno, meno, corta, 30, segno, sacrifica, destra 3, meno, meno, 80, destri, paletto bianco, sinistra, doppia, piena, fidati, vai, quella famosa, per, attenzione, al segno, sacrifica, sinistra 3, meno, tieni, tutto, in, destra 3, meno, tieni, scivola, per, sinistra 3, meno, vai, occhio interno, in, destra, sinistra 4, meno, vai, 30, rail, destra, piena, fidati, 50, molta attenzione, sinistra 3, meno, tieni, chiude, in, destra, piena, molta attenzione, destra 2, gira, chiude, sinistra 3, meno, vai, in, destra, sinistra, piena, per, sinistra 3, meno, tieni, e, destra, vai, si può andare, 80, sinistri, segno, ritardo, destra 3, meno, tieni molto, per, arriviamo al bivio, sinistra 3, meno, lunga, scende, su bivio, butta fuori, dai, meglio di un secondo, attaccare, sinistra, sfiora, subito, destra 3, meno, tieni, sinistra 3, meno, meno, tieni, occhio, in, destra, vai, per, destra 4, meno, in, sinistra 3, meno, tieni, e, destra, sinistra, piena, attenzione, destra 3, meno, meno, occhio interno, continua, 3, tieni, in, sinistra 4, meno, attenzione, diventa, 3, meno, tieni, in, destra 4, meno, corta, 30, sinistra, sfiora, destra, frena, subito, tornante, sinistro, per, sinistra, destra, piena, 30, muro, tornante, destro, continuare a spingere, 30, sinistra 3, meno, meno, chiude, in, destra 3, meno, tieni, brutta, sinistra 2, chiude, sporca, 70, muro, sinistra, piena, 80, muro, sinistra, frena, destra 4, meno, corta, stringe, in, sinistra, 5, lunga, vai, 30, rail, destra 3, meno, corta, 30, arriviamo alle case, stringe, sinistra, destra, scende, sinistra, 3, meno, continua, 3, meno, meno, tieni, tutto, per, destra, destra, piena, per, attenzione, tornante, destro, sinistra, 5, lunga, vai, 150, destri, quella della siepe, brutta, sinistra, 3, meno, meno, uno, sporca, in, destra, vai, 80, spiazza, destra, frena, sinistra, 3, meno, sfiora, in, destra, tieni, sinistra, 3, meno, meno, chiude, alla fine, poi vai, per, tornante, destro, siamo nel finale, via, giù tutto, quello che hai, sinistra, destra, vai, destra, 2, chiude, dentro, in, sinistra, 2, tieni, chiude, subito, destra, 2, poi vai, 50, olivi, destra, tieni, sfiora, no, in, merda, sinistra, destra, sinistra, lunga, vai, pianta, sacrifica, destra, 3, meno, lunga, tieni, in, si, sporca, sinistra, vai, 30, sacrifica molto, destra, 3, meno, tieni, in, si, sinistra, 3, meno, lunga, tieni, per, stradina, sinistra, 3, meno, meno, chiude, confine. Grazie a tutti, grazie a tutti.